amici credo che sia meglio per me cominciare a tirar giù la valigia anche se non so bene l'ora d'arrivo e neppure conosca quali stazioni precedano la mia sicuri segni mi dicono da quanto mi è giunto all'orecchio di questi luoghi che io vi dovrò presto lasciare vogliatemi perdonare quel po di disturbo che reco con voi sono stato lieto dalla partenza e molto vi sono grato credetemi per l'ottima compagnia ancora vorrei conversare a lungo con voi ma sia il luogo del trasferimento lo ignoro sento però che vi dovrò ricordare spesso nella nuova sede mentre il mio occhio già vede dal finestrino oltre il fumo umido del nebbione che ci avvolge rosso il disco della mia stazione chiedo congedo a voi senza potervi nascondere lieve una costernazione era così bello parlare insieme seduti di fronte così bello confondere i volti fumare scambiandoci le sigarette e tutto quel raccontare di noi quell'inventare facile nel dire agli altri fino a poter confessare quanto anche messi alle strette mai avremmo osato un istante per sbaglio confidare scusate è una valigia pesante anche se non contiene granché tanto che io mi domando perché l'ho recata e quale aiuto mi potrà dare poi quando l'avrò con me ma pur la debbo portare non fosse che per seguire l'uso lasciatemi vi prego passare ecco ora che sa e nel corridoio mi sento più sciolto vogliate scusare dicevo che era bello stare insieme chiacchierare abbiamo avuto qualche di verbio è naturale ci siamo ed è normale anche questo odiati su più di un punto e frenati soltanto per cortesia ma cosa importa sia come sia torno a dirvi e di cuore grazie per l'ottima compagnia congedo a lei dottore e alla sua faconda dottrina congedo a te ragazzina smilsa e al tuo lieve afrore di ricreatorio e di prato sul volto la cui tinta mite e si lieve spinta congedo militare o marinaio in terra come in cielo ed in mare alla pace e alla guerra ed anche a lei sacerdote congedo che mi ha chiesto sì io scherzava ho avuto in dote di credere al vero dio congedo alla sapienza e congedo all'amore congedo anche alla religione ormai sono a destinazione ora che più forte sento stridere il freno vi lascio davvero amici addio di questo sono certo io sono giunto alla disperazione calma senza sgomento scendo buon proseguimento grazie a tutti